stiamo facendo il giusto scalato della lavagna. Meglio una calata senza fine che una fine senza. Io guardo sempre, lo giuro, ma troppo spesso non vedo nessuno. Silenzio l'enormità delle paure. Arresto io. Ammorbidisco col pianto l'odio che cova i pensieri violenti. La parola me la sono quasi dimenticata. A volte la uso senza licenza, ma quasi sempre l'ora di pace. A volte non la capisco e non bastano i dizionari. La parola è la flora opulenta del deserto umano. Si ingozza di una serie infinita di pipi di umori. Gloriosa ha sempre qualcosa da dire. Io per questo davanti a te preferisco non dire niente, non un fiato. Vicino con la faccia per farmi pizzicare il naso. Acchiappami, che mi fa bene. Stringi sotto le ginocchia con le mani calde, afferrami le cosce e non usarmi alcuna prudenza. Scriviamo, scriviamo, urla. Urla che vola sull'asfalto. Urla che si infrangono sul cemento, nelle nebbie, meravigliosi gesti gratuiti, che danno senso alla nostra vita. Le stelle saranno tutte in cima, e qui si fuma, o si muore, o entrambe, e si disegnano sorrisi sui tremori. Attenzione a me, pensiero, il pensiero ha fallito, siamo animali illusi, cani che ho conosciuto non lo sono, sono animali e basta, imparo da loro, che mi reggete non siete un cazzo, il pensiero ha fallito. Non credo in nessuna delle parole che scrivo, ma è sempre quella che lei. Pensieri affermati. Ho interpretazioni quindi andrò subito comunque. Probabilmente avete tutti ragione, sono un inetto, impreparato, sono un'ombra, ma che vi ammette niente a voi? Perché dovete tutti conservarmi? Perché dovete condurmi sulla strada giusta? Che poi è cazzo la strada giusta? Lasciatemi pure sprofondare, fatemi la uscita del cazzo. Io si vomito con la vostra retorica, vi consiglio quattro soldi che continuate a infilarmi. Siete voi che avete bisogno di essere salvati, non io. Ecco questo è il mio contributo. Fanculo! Secondo cuore c'è pensiero ha fallito, le posizioni non è il pensiero, il pensiero ha fallito, siamo animali illusi, cani che ho conosciuto, non lo sono, sono animali e basta, imparo da loro, che mi leggete non siete un cazzo, il pensiero ha fallito. Ammorbidisco col pianto l'odio che cova i pensieri violenti, la parola me la sono quasi dimenticata, a volte la uso in segretezza, ma quasi sempre l'ora di bugie. A volte non la capisco e non basta dizionari. La parola è la flora opulenta del deserto umano. Si ingozza di una serie infinita di pipi di umori. Gloriosa ha sempre qualcosa da dire. Io per questo davanti a te preferisco non dire niente. Non un fiato mentre mi avvicino con la faccia per farmi pizzicare il naso. Acchiappami, che mi fa bene. Stringi sotto le ginocchia con le mani calde, afferrami le cosce e non usarmi alcuna prudenza. Scriviamo, scriviamo, urla. Urla che volano sull'asfalto. Urla che si infrangono sul cemento. Nelle nebbie, meravigliosi gesti gratuiti che danno senso alla nostra cultura. Oggi la presentazione quindi andrà subito dunque. Probabilmente avete tutti ragione, sono un inesso, un intervallo, sono un'ombra, non chiede mai niente a voi. Perché dovete tutti così salvarmi? Perché dovete condurmi sulla strada giusta? Che poi è cazzo era proprio giusto. Lasciatemi pure sprofondare, fatemi la uscita di quel cazzo. Io si vomito con la vostra retorica, se consigliere quattro soldi che continuate a infilarmi. Siete voi che avete bisogno di essere salvati, non io. Ecco questo è il mio contributo. Urla che volano sull'asfalto. Urla che si infrangono sul cemento.
mondo, delle menti, della migliore certi da tutti, ci danno un senso della nostra vita. Non credo in nessuna delle cose che si pensiero fallito. L'evoluzione non è il pensiero ha fallito, siamo animali illusi, cani che ho conosciuto non lo sono, sono animali e basta, imparo da loro, voi che mi leggete non siete un cazzo, il pensiero ha fallito. Non credo in nessuna delle parole che scrivo, ma in tutte quelle che leggo, e non cercatele, né che poi sia, perché troverete solo una cosa. Se accendo il treno dell'eruzione, sono straziato dai carri umani, tutti spruzzati, il profondo rosso, colpi di punti, giù non c'è tanto. Ma cosa volete, rompere i coglioni anche quando siamo accesi, faccio le scelte, conservo i casi da cinque volte, io guardo sempre, io giuro, ma troppo spesso non vedo nessuno. Silenzio e l'umidità delle paure, questo è l'immagine. Ammorbidisco col pianto come pensieri violenti, la parola me la sono quasi dimenticata. A volte la conoscenza di gesto, ma quasi sempre, a volte non la capisco, e non basta un dizionario. La parola è il paio ruplente delle fortune. Si ingozza di una serie infinita di vivi di rumori. Gloriosa ha sempre qualcosa da dire. Io per questo davanti a te preferisco non dire niente. Non un fiato. Mi avvicino con la forgia per farmi pizzicare il naso. Acchiappami, che mi fa bene. Stringi sotto le ginocchia con le mani calde, afferrami le cosce e non usare alcuna prudenza. Scriviamo, scriviamo, urla, urla che vola vicino all'asfalto, urla che si infrangono sui cementi, nelle menti, meravigliosi gesti di altrui, che danno senso alla nostra vita. La gente esplode l'eruzione, sono straziate dai carri armati, sconti spruzzati, profondo rosso, fallito. Sono il mio pensiero, il pensiero è fallito, siamo i musicali che ho conosciuto, non lo sono, sono animali e basta, innamorati, mi leggete, non siete un cazzo, il pensiero è fallito. Io la prima volta mi sono innamorata, non credo in avevo 16 anni, pensieri, mi sono innamorata ancora, ma che niente a voi, perché dovrei condurre la storia di un altro, forse perché quando si è più giovane l'amore è noi siamo il primo amore lascia un segno su questa lavagna. Sapete come sono le lavagne, quelle di ardesia, quelle nere, eh? Poi col gesso tracciate un segno, poi si prende il cancellino e si cancella, ma non torna mai più quella lavagna nera e pulita come prima di tracciare quel segno. Non torna più perfettamente qui. E poi si fanno degli altri segni, si scrivono dei numeri, delle frasi, delle parole. Ma non è mai più come quella prima volta. E io penso che ogni volta che ci si innamora, si cerca quel segno e far rivivere quel segno. Ma non è la stessa cosa. Il segno resta. Non è la persona quello che abbiamo provato, l'emozione, una lavagna pubblica, il pensiero ha fallito. Ammorbidisco col pianto con le parole senza violenza, la parola la cara sono quasi dimenticata, a volte la conoscenza di gesto, a volte non la capisco, non basta un dizionario. La parola è la cloro opulenta del frigo.
si ingozza di una serie infinita di video di quanto ci tengo. Curiosa, ma sempre qualcosa da dire così. E per questo, ogni tempo, preferisco non dire niente. Non un fiato mentre il tuo vicino torna nei pazzi. Pizzica nel naso. Acchiappa. Ormai non posso sottrarmi. Stringi sotto le ginocchia con le mani calde, afferrami le fosce e non usarmi alcuna prudenza. Scriviamo. Concetto. Scriviamo urla. Freddo. Urla che vuole un asfalto. Però non. Urla che si infrangono sul cemento. L'elemento. Sbracata. Nella vita di gestione tutti. Ti danno un senso. Che si prende. E la nostra colpa. Il bacio. Il frigo reclama. Non c'è un attimo. Non c'è un attimo. Da un nome. Non sono soltanto il frigo. Troveremo un nome per il frigo. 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 Per il urla che si infrangono sul cemento, elementi a quella vigliosa certezza che danno un senso alla nostra vita. Non credo in nessuna delle cose che si pensiero fallito. Io la prima volta mi sono innamorata. L'emozione non è il pensiero, il pensiero è fallito. Siamo animali illusi. Avevo 16 anni. Sono animali e basta. Imparo da loro. Che mi leggete nel mio caso. Il pensiero è fallito. Un pensiero fallito. No. In amore vince chi scopa. Se scopi, hai vinto. Se non scopi, non hai vinto. È tutto qua. È l'unica verità che conta. Che conta.